Questa è la storia dell'anatra presuntuosa. L'anatra Pluff era un'anatra molto sciocca che pensava di essere superiore agli altri. Aveva un aspetto fantastico, era sempre pulita e vestita in modo impeccabile. «Vieni, Pluff, vieni a giocare con noi nello stagno!» «Va, nello stagno! La pensi che io sia, mio caro? Sono un'anatra distinta, te lo sei dimenticato?» Stanchi di tanta presunzione, i suoi amici decisero di fargli un bello scherzo. Un giorno, mentre erano tutti vicini a un piccolo ruscello che scorreva vicino al villaggio, uno di loro cominciò a correre urlando: «Aiuto! C'è il fuoco nella foresta! Scappate!» Senza esitare, Pluff si gettò per prima nell'acqua, vestita di tutto punto, tuffandosi di testa e rischiando anche di rompersi il becco contro il fondo. Immagino come è uscita dall'acqua, coperta di fango e tutta bagnata. Sembrava una befana. Tutti i suoi amici ridevano come matti e lei, l'anatra presuntuosa, era proprio ferita nell'orgoglio. Ma questa fu una lezione, perché dopo questa disavventura divenne molto più simpatica e tornò ad essere la semplice anatra che tutti avevano conosciuto e amato. A presto, bimbi, per un'altra storia.